Riporta Ilaria nel suo tempo O il corso degli eventi non sarà mai più lo stesso Che fai con quella chitarra? Sono venuto a riportarti nel 68 Il signor Rezzacapa è accusato di vilipendio al turismo di massa E di infamia verso il fronte La seduta è sciolta Calma, calma, calma! Lavorare qui è un incubo, ma in giro si pensa solo alla festa di inaugurazione Il 100% degli elettori ha votato per il fronte dell'uomo qualcuno Viva lo spazio porto! Ciao capa, sono Luigi delle Picocche Hai visto che schifo? Te l'avevo detto che questi bastardi vincevano le elezioni Vaffanculo! Svanca la chitarra! Svanca la chitarra!